Ora vedremo come installare un hard disk su un registratore di rete NVR. Allora, ciò che abbiamo bisogno è il registratore, chiaramente, hard disk, viti di fissaggio, cavo d'alimentazione e il cavo dati. Cominciamo. Prendiamo il registratore, lo giriamo al rovescio. Con un cacciavite a stella grandezza 2 andiamo a togliere queste 4 viti. Una volta svitata l'ultima vite, lo giriamo e andiamo ad asportare la mascherina in plastica. Questo è ciò che troviamo all'interno. Questi 4 fori sono per il fissaggio dell'hard disk. Importante è verificare dove siano i connettori di alimentazione e i connettori dati, di modo che l'hard disk venga girato nella giusta direzione. Adagiare l'hard disk sopra e verificare sotto che i buchi combacino con i filetti dell'hard disk. Verificare inoltre che le viti dell'hard disk, questa e questa, non vadano a toccare sulla scheda, di modo da assicurarci che non provochino corticircuiti. Prendiamo le 4 viti fornite assieme al registratore, sempre con il nostro cacciavite a stella grandezza 2, andiamo a mettere la prima vite. È un'operazione che richiede pazienza e delicatezza. Una volta finito il fissaggio del nostro hard disk, con le 4 viti, attenzione, le viti devono essere messe tutte, per evitare vibrazioni mentre l'hard disk lavora. Ora andiamo a connettere il cavo dati. Prestare molta attenzione perché il cavo è fatto proprio su misura. Ora mettiamo il cavo d'alimentazione. Ricordate di non forzare troppo, perché se il connettore sforza troppo vuol dire che è nella direzione sbagliata. Il fissaggio e la connessione dell'hard disk sono ultimati. Adesso possiamo richiudere il coperchio. Una cosa importantissima è quella di usare sempre hard disk previsti per la videosorveglianza.
Usando hard disk normali per i PC classici rischiamo di ritrovarci che il nostro impianto di videosorveglianza si fermi senza preavviso, perché gli hard disk non sono non tutti gli hard disk, scusate, sono predisposti per lavorare 24 ore su 24 come quelli esclusivi per la videosorveglianza. Il lavoro del montaggio dell'hard disk è ultimato. Quindi il registratore di rete ora è pronto per essere messo in servizio elettricamente, perché bisogna ancora configurare il registratore e tutte le telecamere che saranno connesse qui. Intanto è tutto, vi ringrazio dell'attenzione.